Tanuli, hanno terminato con te. Dai, su, tanto era l'ultima partita, no? E stanno qui, cominciamo ancora in Serie A. Dai, contatemi in da Roma, su. Amic Pramzan sono in Olanda Perm. Stasera sono andato a Roma all'Olympic per l'ultima partita del campionato del Perm che ormai le rivela salvezza con la vittoria contro la Fiorentina e domenica passata. All'inizio della partita tutto l'Olympic in pé per salutare Daniele De Rossi che dopo 18 anni con la maglia della Roma lascia la squadra. Un momento veramente commovente in cui partecipare sportivamente anche i tifosi Croce del Perm. La Roma la si è presentata con la maglietta nuova che la porterà la prossima stagione. Il mister D'Aversa per l'occasione l'ha messo dal primo tempo, proprio del primo minuto, Fratelli e Desi. Dopo un anno di panchina per la prima volta tutti due in Serie A. Al primo tempo le comincia con traiettoria firmata di Perma e con un colpo di testa De Rossi che va fuori e fino alla metà del primo tempo e anche alle fine al Perma le risulta una squadra aggressiva bombea. Però al 35esimo la Roma con Pellegrini l'endette in vantaggio e dopo so quante sia da una parte che da l'altra e finì il primo tempo con la Roma in vantaggio per 2-0. Al secondo tempo le cominciò senza niente e senza neanche una sostituzione per tutte e due squadre. Il Parma la sarca il pareggio e la Roma il raddoppio. Tre sostituzioni per la Roma e ne tra Pavera e Pellegrini che fratelli la respinge con i pugni. Il mister D'Aversa la tira su Stulac e la mise su Machin. Tiro Gervinho che la sbagliò, ma il viene applaudito anche dai tifosi della Roma. Gioca sola per Jacopo. La partita è più blanda, ma il Parma ne mole mica. È il momento più bello con tutto l'Olimpico in pé, l'este quando in desode rossi. Però, dopo 2 minuti, Gervinho ha il pareggio per il Parma. E dopo so quanti minuti torna in vantaggio la Roma con Perotti, che non è neanche parente con Walter Perotti al regista TV Parma. Vabbè dai, è finita la partita, perché il Parma meritava di portare a casa un pareggio da Roma. Karim e Pramzan è finita per 2-2 per la Roma, anche se un pareggio al Parma la meritava. E è finita il campionato, un campionato con un giro di ritorno da cardiopalma. E mi sento in dovere di ringraziare tutta la società del Parma e il mister D'Aversa e tutti i miei colleghi tifosi del Parma, che è la più bella tifoseria del calcio italiano. Lasciamo stare qui, sei poi in Serie A. Un saluto a tutti i Parmesan e, e teniamo a svist.